Secondo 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 Cinese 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 Costruire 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 Macchina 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 Continua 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 Misurare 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 Rosa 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 Graffiare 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 Desiderio Perdonare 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 Secondo Secondo Cinese Cinese Costruire Costruire Macchina Continua Continua Misurare Misurare Rosa Rosa Graffiare Graffiare Desiderio Desiderio Perdonare Perdonare Accedere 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 Maniera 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 Olio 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 Mostrare. Mostrare. Spingere. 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 Taglia. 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 Amaro. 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 Storia. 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 Poteva. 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 Questo. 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 Accedere. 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 Maniera. Maniera. Olio. Olio. Mostrare. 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 Spingere. Spingere. Taglia. Taglia. Amaro. Amaro. Storia. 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 Poteva. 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 Utile Erba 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 Progettista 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 Giornale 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 Scusarsi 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 Qualcosa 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 Vicino Vicino di casa Fiducia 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 Villagio Villaggio Villaggio тории Villaggio Progettista Progettista Giornale Giornale Scusarsi Scusarsi Qualcosa Vicino di casa Vicino di casa Fiducia Lotto Lotto Villaggio Villaggio Pubblico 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 Per favore Per favore Per favore Per favore Sveglio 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 Salato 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 Creare Creare Linguaggio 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 Cura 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 teatro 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 volontà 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 scogliattolo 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 pubblico pubblico per favore per favore sveglio sveglio salato creare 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 linguaggio linguaggio cura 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 teatro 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 volu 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 tà scogliattolo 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 rompere rompere moderno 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 ricco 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 onesto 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 insieme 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 pulito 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 Ospedale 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 Starnuto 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 Vista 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 Rompere Rompere Moderno Ricco Ricco Pulito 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 Ospedale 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 Starnuto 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 Vista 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 Vero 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 Velocemente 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 Dizionario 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 data irritato irritato tavolo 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 ancora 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 programma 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 patata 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 rispetto rispetto velocemente velocemente dizionario dizionario meravigliarsi meravigliarsi data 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 irritato irritato tavolo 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 ancora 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 put itu scapare programma programma patata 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 L'agro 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 Drogheria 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 Dito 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 Quotidiano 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 Rifiuto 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 Oceano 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 Serratura Serratura Nervoso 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 Metà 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 Oc conducti Diplomato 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 L'agro Lago Drogheria Drogheria Dito Dito Quotidiano Quotidiano Rifiuto Oceano Serratura Nervoso Nervoso Metà Metà Diplomato Disco Disco Box Auto Circo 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 Pazzo Pazzo Avviso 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 Bolla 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 Dietro a spazio, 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 disco, disco, box auto. Circo, grotta, grotta, pazzo, pazzo. Insetto, insetto, avviso, avviso. Bolla, bolla, dietro a, dietro a. Spazio. Spazio. Citare. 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 Entrata. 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 Importante. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Gusto. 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 Ciopero. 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 Passatempo. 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 giovane giovane dolore dolore guida guida citare entrata entrata importante importante prendere in prestito gusto gusto sciopero passatempo passatempo giovane giovane dolore dolore guida guida i soldi i soldi i soldi i soldi sbucciare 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 incidente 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 undicesimo attento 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 affamato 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 condividere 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 Da qualche parte. Perfezionare. I soldi. Sbucciare. Sbucciare. Incidente. Incidente. Undicesimo. Undicesimo. Attento. Attento. Affamato. Affamato. Condividere. Condividere. Aumentare. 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 Seguire. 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 Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Discutere Al di fuori Paura Paura Confortevole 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 Preferito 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 Insegnare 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 Filma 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 Seguire Seguire Linea Zig Zag Linea Zig Zag Discutere Discutere Al di fuori Al di fuori Paura Paura Strisciare Strisciare Confortevole Confortevole Preferito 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 Insegnare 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 Filma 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 Castello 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 Appena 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 Fornitura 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 Settimo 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 Dormire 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 Parecchi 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 Raccogliere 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 Appartenere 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 senza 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 perdono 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 castello castello appena appena fornitura fornitura settimo settimo dormire dormire parecchi parecchi raccogliere raccogliere appartenere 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 senza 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 perdono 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 vaso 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 dimenticare m dimenticare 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 Qualunque. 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 Museo. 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 Diventare. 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 Lingua. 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 Coppia. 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 Indossare. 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 Cioccolato. Cioccolato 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 Azienda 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 Vaso Vaso Dimenticare Dimenticare Qualunque Qualunque Museo Museo Diventare Diventare Lingua Lingua Coppia Coppia Indossare Indossare Cioccolato Cioccolato Azienda Azienda Riempire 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 Gara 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Salta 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 Volere Step Volere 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 Dove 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 Confuso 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 Diffusione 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 Fortunato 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 Soffio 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 Riempire Riempire Gara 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 Stare in piedi Stare in piedi Salta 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 Volere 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 Dove Dove Confuso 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 Diffusione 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 Soffio Soffio Strano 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 Doppio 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 Regalo? Mercato. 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 Se. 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 Smossato. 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 Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. Solitario. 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 Sacco. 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 Contro. Contro. Contro Contro Strano Strano Doppio Doppio Regalo Mercato Mercato Se Se Smussato Smussato Mal di testa Mal di testa Solitario Solitario Sacco Sacco Contro Contro Così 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 Tesoro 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 Premio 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 Intelligente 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 Differenza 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 saldi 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 copia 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 favore favore tosse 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 aderire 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 tesoro premio premio intelligente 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 differenza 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 saldi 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 copia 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 favore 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 tosse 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 aderire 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 ulteriore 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 escursioni a piedi escursioni escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi posare Posare. Limite. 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 Ottavo. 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 Obiettivo. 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 già loro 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 certo certo ulteriore ulteriore escursioni a piedi escursioni a piedi posare posare limite limite ottavo ottavo obiettivo obiettivo ottenere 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 già già loro loro giunghila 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 leggere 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 fuga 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 Simpatico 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 Poesia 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 Genere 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 O O O O O Ragazzo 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 O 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 Simpatico, simpatico, poesia, poesia, genere, genere, o, o, ragazzo, ragazzo, solo, solo, dentro, dentro, stazione, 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 pesante, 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 pezzo, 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 cittadina, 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 nascondere, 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 da, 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 filato, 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 arachide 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 miracolo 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 primo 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 stazione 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 pesante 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 pezzo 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 cittadina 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 nascondere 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 da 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 filato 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 Arachide Arachide Miracolo Primo Primo Maniglia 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 Suolo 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 Maleducato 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 Una volta Una volta Una volta Una volta Una volta conservare pace sabbia parimento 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 causa causa contenere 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 maniglia maniglia suolo suolo maleducato maleducato una volta una volta conservare conservare pace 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 sabbia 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 pavimento pie pavimento pausa i usa Contenere. Contenere. Celebrare. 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 Globo. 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 Gattino. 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 Aspettare. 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 Grado. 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 Ruvido. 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 Silenzioso. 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 Passo. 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 Attraverso. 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 Forma. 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 Celebrare. Celebrare. Globo. Globo. Gattino. Gattino. Aspettare. Aspettare. Grado. Grado. Ruvido. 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 Silenzioso. Silenzioso. Passo Passo Attraverso Attraverso Forma Forma Morto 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 Liscio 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 Male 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 Di fronte Di fronte Di fronte Di fronte Di fronte Polvere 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 Dividere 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 Lupo Movimento Movimento Odiare Corto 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 Morto Morto Liscio Liscio Male Male Difronte Difronte Polvere Polvere Dividere Dividere Lupo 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 Movimento Movimento Odiare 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 Corto Corto Guarbarossa Guarbaromma GUARBAROBA GUARBAROBA CAPACI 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 ELICOTTERO ELICOTTERO RUMOROSO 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 CHIARAMENTE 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 VITA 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 BUILA BUILO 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 GRIDO BLOCCO BLOCCORE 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 Trascorrere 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 Guarda roba Guarda roba Capace Capace Elicottero Elicottero Rumoroso Rumoroso Chiaramente Chiaramente Vita Vita Buio Buio Grido Grido Bloccare Bloccare Trascorrere Trascorrere Rotolo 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 Pettine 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 Passato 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 Colpa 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 Riparazione Presto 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Generale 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 Pensare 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 Rotolo Rotolo Pettine Pettine Sesto Sesto Passato Passato Colpa Colpa Riparazione Riparazione Presto Presto A voce alta A voce alta A voce alta Generale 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 Pensare Pensare Martello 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 Ascolta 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 Roccia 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 Bene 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 Angelo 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 Impaurito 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 Condanna, frase Ordine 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 Eccitare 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 Fazzoletto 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 Martello Martello Ascolta Ascolta Roccia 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 Bene Bene Angelo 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 Impaurito Impaurito Condanna Condanna Frase Condanna Frase Ordine Ordine Eccitare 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 isola arrabbiato palazzo palazzo altro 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 potrebbe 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 aspettarsi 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 passaggio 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 calma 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 mente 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 dolce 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 palazzo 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 altro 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 potrebbe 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 aspettarsi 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 palazzo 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 persona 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 febbre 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 قد sembra sem e sembra en sembra Paio, preferire, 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 preferire. Linea, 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 linea. Ogni, ogni, ogni. Ogni, caro, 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 caro. Viaggio. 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 Cerchio. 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 Persona. Persona. Febbre. Febbre. sembrare sembrare paio paio preferire preferire linea linea ogni ogni caro viaggio viaggio cerchio cerchio scalata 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 maggior parte maggior parte maggior parte maggior parte piatto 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 famoso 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 stupido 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 privato comico immagine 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 introdurre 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 permettere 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 Scalata Scalata Maggior parte Maggior parte Piatto Piatto Famoso Stupido Stupido Privato Privato Comico Immagine Introdurre Permettere Permettere Cravatta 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 Presto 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 Amichevole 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 ignorare conoscere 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco minuscolo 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 ambulanza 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 abitudine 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 bisogno cravatta cravatta presto presto amichevole amichevole ignorare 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 conoscere conoscere mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco Abitudine Bisogno Bisogno Spesso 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 Avventura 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 Perché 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 Crescere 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 Trova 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 In Giro In Giro In Giro In Giro Prestare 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 Fritta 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 Campo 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 Mossa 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 Spesso Spesso Amministra L'Avventura Crescere ây Crescere Trova Trova In giro In giro Prestare Prestare Fritta Fretta Campo Campo Mossa Mossa Di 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 Giro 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 Salvare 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 Ristabilire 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 lavanderia fallimento fallimento costa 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 timido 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 di di giro giro un altro un altro salvare salvare ristabilire ristabilire pilota pilota lavanderia lavanderia fallimento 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 costa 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 timido timido mensola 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 kre crema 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 Sopra. Capitano. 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 Niente. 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 Straniero. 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 Quale? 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 Intelligente. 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 Noi. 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 Guadagno. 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 Mensola. Mensola. Crepa. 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 Sopra. Sopra. Capitano. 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 Intelligente Intelligente Noi Noi Guadagno Guadagno Abbastanza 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 Tradizionale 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 Deve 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 Scienza Scienza Francese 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 cucina cucina secolo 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 come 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 vasto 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 cartello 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 abbastanza abbastanza tradizionale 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 deve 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 tutomato sic francese francese cucina cucina secolo secolo come come vasto vasto cartello cartello prezioso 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato fra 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 soleggiato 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 discorso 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 vertiginoso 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 Difficile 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Pericoloso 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 Nessuno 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 Prezioso Prezioso A buon mercato A buon mercato A buon mercato Discorso Discorso Vertiginoso Vertiginoso Difficile Difficile Pericolone Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Pericoloso Pericoloso Nessuno Nessuno stanco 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 hanche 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 trane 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 gettare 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 frustrare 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 delizioso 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due grazie giapponese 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 paradiso Paradiso Sposare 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 Stanco Stanco Hanke Hanke Trane Trane Gettare Gettare Frustrare Frustrare Delizioso Delizioso Tutti e due Tutti e due Giapponese Giapponese Paradiso Paradiso Sposare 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 Scambio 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 Soggetto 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 Dovere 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 Natale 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 Mordere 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 trigger projector Nazale perdere perdere esprimere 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 prendere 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 accanto accanto scambio scambio soggetto soggetto dovere dovere diligente diligente natale natale mordere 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 perdere perdere esprimere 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 prendere prendere marzo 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 matram marzo Che cosa? Che cosa? Che cosa? Pigro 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 Tirare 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 Lacrima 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 Parite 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 Polpo Polpo Marzo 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 Anche se Anche se Spazzare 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 pigro tirare lacrima parete polpo lavoro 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 servire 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 guaio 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 sparare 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 fissare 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 imbarazzato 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 capire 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 spiegare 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 Comunque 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 Lavoro Lavoro Servire Servire Guaio Guaio Sparare Sparare Fissare Fissare Imbarazzato Imbarazzato Capire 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 Interessante Interessante Spiegare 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 Comunque Comunque Dare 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 Il Crump Il Quarto Il Quarto Il Quarto Il Quarto Il Quarto Genitori Medicina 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 Chiodo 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 Terribile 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 Ombrello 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 Questi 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 Congratulazione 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 Splendere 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 Dare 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 Il Quarto Il Quarto Il Quarto Genitori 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 Nel Quarto Chiodo Terribile Terribile Ombrello Ombrello Questi Questi Congratulazione Congratulazione Splendere Splendere Classe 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 Raccontare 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 Sentire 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 Vela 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 LADRO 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 Ladro. Corona. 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 Ingegnere. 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 Capitale. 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 Lamentarsi. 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 Diverso. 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 Classe. Classe. Raccontare. Raccontare. Sentire. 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 Vela. Vela. Ladro. Ladro. Corona. Corona. Ingegnere. Ingegnere. Capitale. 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 Lamentarsi. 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 Momento. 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 Mai. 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 Spiagge. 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 Pratica. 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 Luminosa. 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 Bagno. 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 Bagno Corretta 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Abbraccio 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 Scegliere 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 Momento Momento Mai Mai Spiaggia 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 Bagno Bagno Corretta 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Abbraccio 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 Corsa Significare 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 Assistere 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 Sangue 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 Portare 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 Proprio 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 Durante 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 Mezzo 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 Coraggio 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 Meglio. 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 Corsa. Corsa. Significare. Significare. Assistere. Assistere. Sangue. Sangue. Portare. Portare. Proprio. Proprio. Durante. Durante. Mezzo. Mezzo. Coraggio. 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 Meglio. Meglio. Contare Allievo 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 Sedersi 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 Nulla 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 Credere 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Pure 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 A ritorno A ritorno A ritorno Re A ritorno Apprezzare. Vario. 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 Tra. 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 Contare. Contare. Allievo. Allievo. Sedersi. Sedersi. Nulla. Nulla. Credere. Credere. Ritorno. Ritorno. Pure. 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 Apprezzare. Apprezzare. Vario. Vario. Tra. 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 ما.